Non ti piace? Sei sull'Audi di Cantù. Dentro l'Audi di Cantù sei, Ale. Beh, ci arrivi al volante, Ale. Sì, ci arrivi. Già c'è. Che sventolatore! Guarda papà! Ma sventoli meglio di un commissario di gara, Ale. Tutte sono ripartite, Ale. Sei contento? Ti piace? Ale, dove sei? Hai visto che simbolo c'è sul volante? Che simbolo c'è? Eh sì. Ci arrivi al volante, Ale, o è troppo alto? Ti piace la Mercedes dell'Iron Lynx? Che parte, Ale. Sono rientrate alcune macchine in pista adesso per le qualifiche. Guarda lì. Ma Ale, ma pure nella monoposto stai dentro tu? Mamma mia, che pilota! Com'è la monoposto? Ci arrivi al volante? Qua? Ah sì. Ah, prende il volante! Caspita, Ale! Sembri su un carena come in moto, Ale. È rossa, oh, questa è rossa, quella Ti per piace? Ciao Ale! Sei nella Ferrari di Barbolini. Hai capito? Quella che è in pole position parti allora. Ciao papà! Ha vinto lo scorso anno, lo ricordiamo, lo scorso anno ha vinto il campionato italiano. Partiti Ale! Attenzione, Arrivano Ale, partono!